La nostra è una città Crocevia di commercio e culture A prodo di donne e uomini alla ricerca di fortuna Avventurieri e vagabondi Genova facciata sul maie Genova aperta Genova sinonimo di viaggio Nei suoi vicoli si respirano gli odori di mille culture La sua voce è quella di Faber Che canta di genti diverse venute dall'est Genova è la città del calcio Nato tra le banchine del suo porto In mezzo agli equipaggi britannici Britannici come i fondatori del Genoa Cricket and Football Club Che nel suo nome porta il significato dell'inclusione L'accoglienza ci ha migliorati La diversità Ci ha portati ad essere ciò che siamo L'accoglienza ci ha portato a tutti i nostri giorni La diversità L'accoglienza ci ha portato a tutti i nostri giorni E dimostri che siamo